Vorrei. Come un gioco è iniziato, ma presto ciò è mutato. Il gioco fra noi due è intrigante ma crudele, perché mi ha fatto scoprire come il destino a volte è vile. Ascolto il silenzio che c'è nel mio cuore ridotto a brandelli. Vorrei dimenticare e non amare. Il mio povero cuore vacilla ad ogni tua parola e in quel preciso attimo sento un grande nodo alla gola. Mi brucia. Vorrei colmare questa assenza, imparare ad accettare che il domani è senza te. Vorrei reprimere quello che purtroppo ho dentro il cuore. Ebbene sì, questa è l'unica via per ritrovare il mio equilibrio interiore. Vorrei cacciarti dai miei pensieri, odiarti e invece continuo ad amarti. Il tempo da allora si è fermato. Ogni tanto ripenso ai nostri teneri sguardi, portandomi dietro questi pesanti bagagli e a com'è possibile che ancora ad oggi mi abbagli. e invece continuo ad amare.